Cari amici di Abbinamento TV, oggi siamo venuti a farci un giro a Carema. Siamo in provincia di Torino, al confine fra Piemonte e Valle d'Aosta. Ciao, presentati. Ciao, sono Matteo Raverchion dell'azienda Chiusuma di Carema. Con Rudy e Alessandra abbiamo fondato questa azienda ad Airale e facciamo vino Carema. Che vini producete? Produciamo 2 vini, Farinel, un vino rosso da tavola, e un Carema classico. Che uve usate? Utilizziamo 100% uve Nebbiolo varietà Picotendro per il nostro Carema e un 80% di uve Nebbiolo Picotendro più una piccola integrazione di varietà locali per il Farinel. Quante bottiglie fate? Produciamo 1500 bottiglie circa di Carema a seconda delle annate e per il fatto che l'azienda è in crescita, e 1 migliaio di bottiglie di Farinel. Eccoci qua Matteo, che cosa ci fai assaggiare? Allora, assaggiamo il nostro Carema classico, la prima annata che abbiamo prodotto, il 2016. Facciamo 2 parole sulla vinificazione. Che uve usate? La nostra uva è Nebbiolo e il clone locale che si chiama Picotendro. Che è proprio la caratteristica della zona. Esattamente, è il clone di Nebbiolo che viene usato a Carema e nei comuni limitrofi della Valle d'Aosta. Ok, quindi confine Piemonte e Valle d'Aosta. Esatto. Fermentazione, invecchiamento, affidamento. Allora, ovviamente raccogliamo a maturazione il nostro Picotendro, lo portiamo in cantina, pigiamo, diraspiamo, macera una quindicina di giorni, a seconda delle annate, qualche giorno di più, qualche giorno di meno, assaggiamo parecchio in vinificazione. Fate bene. E dopodiché sviniamo, puliamo il vino velocemente, nel senso che facciamo un primo travaso in acciaio e poi va nel legno per 1 annetto circa e completa l'affinamento in bottiglia per un altro anno. Passiamo alla degustazione? Pronti? Ok, direi di partire dal colore. Teniamo conto che siamo in presenza di un Nebbiolo. Certo, è un rosso rubino da Nebbiolo, direi abbastanza carico. Sì, decisamente più carico di altri Nebbioli, esatto, già bevuti in carriera. Ok Matteo, passiamo al naso. Innanzitutto mi permetto di farvi i complimenti per l'eleganza. La prima caratteristica, sensazione, è sicuramente un vino molto elegante. Poi, l'avevo già sentita subito, la balsamicità. Sì. Piccoli frutti rossi, molto maturi, frutti di bosco. Sì. E poi una nota particolare, quasi una nota di torrefazione. Alla fine, vero? sì. Complimenti Grazie. vivi. Assaggiamo Matteo? Dai. Beh, in bocca conferma sicuramente le aspettative. Direi che tutti i sentori che abbiamo ritrovato al naso li ritroviamo anche dentro il bicchiere. Certo, c'è una gioventù però in bocca, che invece il naso era forse Vero. un po' più evoluto. Vero, sì, sicuramente Una dei margini di affinamento. Una bella acidità sì, che arriva. È vero. Tannino? Il tannino mi piace, lo dico di un mio vino, ma mi Ma piace. fai bene, perché si sente a lungo dopo, ma il giusto, nel senso che non raspa, non è ruvido, No. è un bel tannino. E persistenza. Allora, direi C'è un'elegante persistenza. Sì. Con cosa lo abbiniamo? Ma sicuramente con un bel secondo importante, ci fanno il brasato col Carema. Territoriale? Territoriale, assolutamente. Ma anche una toma dal peggio del maletto qua di Carema. Vero, ottimo. Matteo, grazie per l'ospitalità. Alla prossima e finiamo col Chiusuma.